Prima di tutto vorrei ringraziarti, mi rivolgo a Orazio, a Maria e alla vostra associazione che mi ha sempre invitato ai vostri incontri. Vorrei ringraziare questa bella gente che sta con noi oggi, molto simpatica, bellissima gente. E dopo avervi ascoltati, veramente penso che, come dire, delle volte siamo subito amici grazie a una certa empatia, una certa sensibilità e a quello che viene anche detto, ovviamente esprime anche il valore delle persone, la loro, come dire, insomma, i valori, tutta una serie di cose abbastanza importanti per avvicinare l'uno l'altro, anche se fisicamente diciamo siamo lontani, ma almeno sul piano spirituale e delle idee. In quanto insomma scrittore, non parlo solo di me, ma parlo anche di voi. Volevo scrivere in italiano e in quanto autore devo dire, come dire, penso di essere nato in lingua italiana perché ho trascorso un sacco di tempo come dire, a vivere ascoltando l'italiano, ascoltando le parolacce, ascoltando come dire, la rabbia della gente in italiano e non lo so, ma devo dire che sul piano, insomma, dire che se penso in quale lingua, penso di pensare proprio in italiano. Scrivevo, cercavo di fare delle, ma non avevo mai pensato di scrivere come insomma di mettermi nella scrittura in quanto narrativa o letteratura. Alla fine degli studi mi è venuta l'idea soltanto di scrivere qualche libro praticamente che racconta la mia esperienza perché la trovavo abbastanza interessante e avevo anche il progetto di tornare nel paese per lavorare lì o come insegnante o come designer. Quello che volevo scrivere insomma sulla mia storia, ho deciso di fare proprio su questa questione, ma ho fatto un romanzo un po', come dire, un po' fiction che racconta la città di Firenze. Praticamente sono approdato a Firenze e lì sono rimasto fino adesso. Personaggio importante, praticamente l'ho fatto percorrere magari la via che ho fatto personalmente per motivi anche di conoscenza dei posti Sì. e dei luoghi, insomma, i cambiamenti e così via. Però questa storia legata un po' alla guerra, come dire, alla guerra civile o quello che si chiama laggiù i 10 anni neri, la Disney Noir si dice in francese, la décade nera, so come viene. Si svolge in due tempi, il passato con il futuro, perché quando li ho scritti, io li ho scritti per un futuro, per un eventuale intorno al 2015, ma io avevo già progettato questi racconti nella seconda metà degli anni 90. Diciamo, si basa su sempre due parti, due paesi, due amori, per esempio, due nomi di, insomma, sentimentali, legati al sentimento e così via, il passato con il futuro
e l'incontro del passato con degli errori del passato che vengono risolti nel futuro. Viene raccontato in prima persona in certe parti e in terza persona in certi altri. Dipende dal contesto e del tempo. Quando certe parti che possono essere un flashback, ma non lo sono perché diventano proprio un vero, come dire, una vera narrazione nel suo tempo, viene raccontata in terza persona e quando si passa a quel futuro che ormai è presente si passa alla prima persona che è questo personaggio, dire che il suo nome originale è Salah e in Italia dopo 20 anni diventa italiano, entra nella struttura di sicurezza, il suo nome si trasforma in Saleh, come il Sali, per come dire, come dire, una indicazione al sali che utilizziamo nel piatto, qualcosa di poco, ma necessario per certe questioni, per certe situazioni. Insomma, ho cercato come dire, di dare un significato a ogni aspetto del racconto, sia riguardo la struttura che basata un po' sul passato e il futuro, con un presente, insomma, in cui è stato scritto. E vari anche i personaggi sono un po' come dire su questa come dire equazione di due parti. Il primo incontro con la lingua italiana è stato proprio ad Algeri, perché a quel punto ho pensato prima di venire in Italia magari fare qualche lezione all'Istituto Culturale, o si chiama l'Istituto di Cultura e Lingua Italiana, che appartiene all'ambasciata italiana ad Algeri, è praticamente gestito da italiani. E lì devo dire, prima non avevo molta conoscenza sull'Italia, se non quella conoscenza che si studia a scuola o che si segue sulle notizie. In questa istituzione praticamente sono entrato in contatto con varie attività anche culturali, al di là delle lezioni della lingua, c'erano qualche mostra, moltissimi poster raffiguranti i vari paesaggi dell'Italia e devo dire che c'è stato proprio un impatto essendo anche con questo progetto di andare verso l'Italia, ha provocato un sacco di immaginazione nella mia testa, nelle aspettative, proprio diventa, come dire, come dire, un tema che occupava il pensiero e tutto. Insomma, un periodo di preparazione completamente diverso rispetto ai tempi normali. In Italia la mia presenza era per studiare, insomma, la mia borsa di studio era destinata per uno studio dell'arte, in generale le belle arti, però anche potevo scegliere altre discipline. Siccome ho fatto prima, ad Algeri ho fatto la scuola di belle arti, quella di Algeri. Io non sono di Algeri, ma vengo da un'altra zona all'est, al nord-est dell'Algeria,
E in quel periodo c'erano 2 o 3 scuole di belle arti, no, e quella era la più importante. E in Italia, ho scelto il design industriale qui a Firenze a livello universitario, ho fatto quello studio e praticamente prima di cominciare lo studio si doveva fare un periodo, anzi il primo anno era completamente dedicato a studiare l'italiano, la lingua. E qui a Firenze all'Istituto di Lingua Italiana che appartiene all'Università di Firenze. Ho deciso di, parallelamente allo studio per cui sono venuto in Italia, di continuare a studiare la lingua anche da solo. Ho fatto vari altri cicli praticamente da solo, ovviamente seguendo le orientazioni della didattica di questo istituto, praticamente comprando libri più, come dire, per approfondire ogni aspetto relativo alla lingua, alla grammatica, tutta una serie di cose. Ovviamente è diventata proprio una passione, c'è un senso di perfezionismo. Volevo imparare fino in fondo, ma l'italiano è un mare, un oceano, è impossibile di conoscere questa lingua fino in fondo. Praticamente abbiamo bisogno di, diciamo fino a poco tempo fa ci sono certe cose che mi sfuggono, non riesco a o perché appartengono a certi dialetti o perché non mi sono capitati sia per le mie letture, per il mio impegno, insomma, relativo alla lingua. Quando ho deciso di venire in un altro paese che il mio, ho cercato di liberarmi di tutto quello che riguarda certi, come dire, tabù, certi regole. Non è che non le rispetto, ma sono, come dire, arrivato qui non volevo affatto mettere un giudizio su quello che c'è in un altro paese. Anzi, se ho scelto di andare in un altro paese, prima di tutto devo rispettare le leggi di questo paese, molto importante. E il secondo aspetto è quello di, lo so che non serve a niente di questi tempi perché le notizie, le cose che vengono riprese e così via vengono riprese sempre quelli negativi. Dico, il secondo aspetto è quello di rappresentare positivamente il mio paese e la mia gente, la mia famiglia. Quindi perché questo è legato al primo aspetto di rispettare prima di tutto le leggi e il comportamento delle persone, e se vedo delle cose che da noi non si possono fare, qui si fanno liberamente, per me devono essere normali, accettati e come si dice mi sono liberato di molte cose che hanno a che vedere con la località, con i confini della mia provincia, del mio paese, anche per quanto, come dire, uno rimane sempre attaccato al paese, lo ama e così via, anche secondo me quando andiamo a un altro paese e ci piace così via, dobbiamo anche, non dico lo vogliamo anche amare e fa parte anche di noi, come ormai come dire, a un certo punto uno acquisisce una identità diciamo composta di queste due realtà, due paesi,
culture, due, come dire, però rimane sempre l'identità, rimane sempre un po' personali, come l'ha formulata il nostro interno. E direi che ognuno di noi, e magari anche persone che hanno fatto la stessa strada che ho fatto io, magari la vedono un po' diversa di me, ma comunque sono liberi, ma queste sono le mie scelte più o meno. Il terzo aspetto è quello di imparare, di essere aperto a ogni cosa che mi può insegnare qualcosa, mi può informare. Come anche oggi quando ho ascoltato ognuno di voi che ha definito quello che pensa sull'ascolto, è stata una lezione, perché direi che non si finisce mai di imparare quando quando pensiamo di aver finito di imparare, penso che non abbiamo, come si dice, abbiamo finito anche con la vita. È molto importante non giudicare, è molto importante riflettere, è molto importante, come dire, confrontare chi è questo differenza. Io cerco sempre di dire, e della mia opinione è quello di conservare le cose positive che appartengono alla mia cultura originaria del mio paese, e prendere anche le cose positive del paese accoglienti. E purtroppo direi che c'è anche certe persone che sono disfatte delle cose buone del proprio paese e hanno preso le cose cattive del paese. Esiste questo, e niente, la differenza è questa, anche questo lo dobbiamo in un certo senso accettare. Io francamente penso di essere disposto a convivere, forse questa è anche la mia natura. E una volta, come dire, sono, come dire, finito in un altro paese, avevo fatto delle scelte. Detto questo, ripetendolo, penso che non c'è molta differenza fra il mio essere e quello degli italiani. Ci sono certe cose abbastanza limitate, ma penso che non creano come dire, un ostacolo per niente. Mi piace moltissimo le chiacchiere degli italiani, il senso umoristico e l'ironia, l'autoironia sono veramente nati abbastanza. Vedo anche una certa modestia moderata con il contatto delle persone, e anche gente gentili abbastanza. C'è un lato che è un po', diciamo, c'è una certa mancanza di fiducia verso un nome straniero. Questo esiste anche un pochino, direi, esiste in Italia, però io queste cose le sapevo già, esiste nell'essere umano. Dipende dall'ambiente in cui siamo. Se siamo in ambienti dove siamo conosciuti, nessun problema. In altri ambienti magari ci vuole un pochino di qualche un po' più impegnativo, però direi che esistono queste differenze che per qualcuno possono creare difficoltà, mentre che se abbiamo un senso di giudizio, diciamo, senso di giudizio logico, penso che possiamo superare queste differenze tranquillamente. Io direi che in Italia non c'è una difficoltà, diciamo, enorme nel contatto con la gente. Molto, lo vedo ogni giorno come
come i legami fra tantissimi stranieri che lavorano in Italia, i loro legami con gli italiani. Almeno superficialmente esiste un buon rapporto, e poi magari sul piano concreto l'Italia ha i suoi problemi, quindi non è facile. La diversità è, direi, una condizione inevitabile, e in ogni caso non possiamo sfuggire a a questo fenomeno che andrà piano piano a dominare il mondo ovunque, visto la globalizzazione, internet. La diversità dipende da noi. Se noi siamo quelli che cerchiamo di vedere i lati positivi nelle persone, allora soprattutto i lati positivi nelle persone, essere tolleranti in quelli negativi, perché abbiamo una certa, come si dice, comprensione, allora la diversità diventa veramente una ricchezza. Se invece abbiamo quel senso di negatività e guardiamo pure l'utilizzo anche politico e così via nel riguardo di diversità, una strumentalizzazione, allora dalla diversità possiamo creare dei conflitti. Io direi dal parere che bisogna vigilare a questa, come dire, questa situazione, perché la diversità secondo me è una ricchezza e non può essere altro. Ovviamente come dire, ci sono, la diversità non può portare, come dire, più del male, che io penso che porta più ricchezza che povertà. Può portare più energia, che anche se è una minima parte, ovviamente ci sta dappertutto, anche se siamo una razza pura, forse peggio ancora, è così noioso, così, come dire, limitato, così, non saprei cosa dire altro. E quindi questo aspetto fa parte anche dei miei racconti, e si trova lì ovviamente con una connotazione abbastanza verso l'ottimismo e il futuro. Cercare di, come dire, eh, del ridurre questa distanza, come dire, io penso che si tratta di un contributo abbastanza modesto, ma direi il messaggio che dovremmo anche farlo tutti quanti, di cercare di realizzare questa, come dire, questa possibilità. E questo contribuisce molto come dire, a costruire una certa pace di cui abbiamo proprio bisogno anche in questi tempi.